Per ogni compagna che ingoia veleno, per ogni sorella non una di meno, per ogni violenza sommersa in famiglia, per gli occhi di madre che piangono la figlia, cantiamo il coraggio, sia fatta giustizia, sia un fiume di rabbia ogni strada ogni piazza, sia un'unica voce potente che grida, che sia maledetto il femminicida. Io tutto distruggo, io tutto disperdo, se ancora tornate a tapparci lo sguardo, se ancora sperate di farci star zitte, se toccano una, rispondiamo tutte. Io sono Paola Monica Martina, il sangue sull'asfalto di Cristina. Io la bambina preda di chi abusa, io salvo senza nome alla pelusa, chi ti fa pagare il conto, chi ti accusa. Giustizia! Per tutte le donne umiliate e percosse, per la lunga scia e gli scampi rossi, per chi sente ancora di morte annunciata, chi dice che in fondo ce la siamo cercata. Cantiamo senza scampi rossi, per la lunga scia e gli scampi rossi, per la lunga scia e gli scampi rossi, che la sua spazio è attrazione, ci sentiamo un fiume di rabbia. Grazie